And after midnight, once a month, help me take the showers away. Screamy, mimimi, dimmi a me, and after midnight, take me to the dark and see the break of the day. Tutto bene? Perfetto! Veramente non pensavo che Donna avesse una figlia così grande. Tu hai figli? Eh no, io sono Lucy e Hipper, sono i miei cani e sono loro la mia famiglia. Ti sarebbe tu?